L'antica Capena nacque su un colle detto di Civitucola o del Castellaccio e si trova a tre chilometri dall'attuale Capena. Le origini della città vecchia risalgono alla seconda metà del IX secolo a.C. A poca distanza da Capena troviamo un luogo molto suggestivo. Lucus Ferronie. Gli scavi, iniziati nella prima metà degli anni 50, riportarono alla luce i resti di questa città, che nacque come santuario dedicato alla dea Ferronia, protettrice delle attività agricole e degli schiavi liberati. I fedeli del culto, i mercanti e gli agricoltori etruschi, i faleri, i sabini, i latini e i deretini, si raccoglievano numerosi in questo luogo, che ben presto fu un centro fiorente e con il tempo divenne una città. Grazie agli scavi, oggi possiamo ammirare quello che resta delle botteghe, del foro, del complesso termale con la sua bella pavimentazione. e del piccolo anfiteatro.